Sono 1089 i profughi assegnati al Veneto dal 1° giugno ad oggi, una cifra ufficializzata in mattinata durante il vertice tra le prefetture tenutosi a Venezia. Al momento, da quanto appreso, non sono previsti arrivi nel Bassanese, ma sarebbero comunque centinaia gli immigrati destinati alla nostra provincia, accompagnati tra Vicenza e Bolzano Vicentino. Una questione, quella dell'accoglienza, che continua insomma a suscitare polemiche. È assolutamente indecoroso la dichiarazione che ha fatto il Presidente del Consiglio, dichiarando che l'Italia è più debole oggi nel negoziato europeo perché 3 governatori dicono di no. Io invece penso che l'Italia sia debolissima nel negoziato europeo perché ha dimostrato tutta l'incapacità nella gestione, ma soprattutto con le inchieste di Mafia Capitale e quello che ne sta venendo fuori nella gestione dei profughi, immagino che a Bruxelles non pesino poco. E Zaia, ancora una volta, ribadisce la sua contrarietà a nuovi arrivi. Per noi è sempre no, l'ho detto al governo Berlusconi nel 2011, nella primavera del 2011 e lo dico anche a questo governo.